All'altro ragazzo, al Mirko, al Mirko, non viene su, io che c'ho male qua, è mia bocca però, stai a continuare a filmare, come non continuo io, non faccio niente, faccio niente, faccio Zanfie, Zanfie che è il numero uno, Zanfie che è il numero uno, lui ha la mia stessa, la mia stessa, la mia stessa indole, ma così è la grande, un bel Miki, un bel Luca, guarda qui, io sono Simone che devo baciare anche a te, pensava di scappare, e la mia, la mia? Bracchina! Bracchina! Fai bene, fai bene, bravo! Simone che ti hai un bacino sul fotte? Vado, sta qui, sta qui! A posto! Bacchiale veloce!